tragedia della montagna in 24 ore, stamane a perdere la vita un turista tedesco precipitato dalle tre cime di Lavaredo, ieri vittima un'anziana scivolata e caduta in un sentiero a Longarone e un alpinista 27enne sul Monte Agna. Travolto da un'auto mentre attraversa la strada per tornare a casa, la tragedia ieri sera a Vicenza, a perdere la vita un 52enne. Shock a Padova per il gesto estremo compiuto da un 18enne che si è lanciato contro un treno in corsa, il ragazzo era stato bocciato. Ascolti il record per la nostra emittente nella lunga diretta del raduno Triveneto di Alpini a Vittorio Veneto, festa d'emozione con le penne nere e il sindaco Tonone annuncia, ora vogliamo la donata nazionale. Schiacciato da un cassone, operaio è grave in ospedale, ennesimo infortunio in Veneto, il dramma alle Fonderie Anselmi di Padova. Ritorna sul litorale l'incubo dei tuffi del Pontile, il turista 21enne si ferisce gravemente alla schiena a Jesolo, ora rischia la paralisi. Razzia dei ladri nell'auto di una coppia, sparito anche il corredo di vestitini per la figlia che deve nascere a breve, la rabbia della mamma su Facebook. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, ben ritrovati, buon inizio di settimana, buon lunedì, questi i titoli della nostra prima edizione del telegiornale e in primo piano la montagna veneta che purtroppo non perdona tre tragedie in appena 24 ore, l'ultima questa mattina. Hanno perso la vita proprio dove speravano di trascorrere delle ore spensierate. 3 le vittime della montagna in appena 24 ore. Stamattina alle 8 a perdere la vita lungo le tre cime di Lavaredo un 46enne tedesco precipitato per oltre 100 metri da un'altezza di 2800 metri mentre si trovava insieme ad un amico. Il 118 ha recuperato il suo corpo calandosi con un vericello di 20 metri. Ieri invece hanno perso la vita in 2, un ragazzo di appena 27 anni, alpinista di professione, Bernard Malknecht di Selva di Val Gardena, Bolzano, e una pensionata di 86 anni di Longarone, Bruna Olivotto. L'alpinista 27enne ha perso la vita perdendo la piglia a quota 2700 metri e cadendo nel vuoto lungo l'Agnières davanti all'amico di cordata che si è salvato ma oggi versa ancora in gravi condizioni. Prima di lui l'86enne di Longarone è morta davanti agli occhi della figlia, inerme e disperata di fronte ad una scena agghiacciante, la mamma che scivola per diversi metri lungo il sentiero della chiesetta di Po del Sol di Longarone e che finisce la caduta battendo la testa contro un sasso, per lei una morte fulminante. 3 vittime in appena 24 ore, si diceva, lungo una montagna che non perdona. E adesso un altro dramma, questa volta però sulla strada che si è consumato ieri sera a Vicenza quando un uomo ha attraversato la strada per tornare a casa ed è stato travolto da un'auto. Vicenza, investito mentre rientra a casa, a piedi, 52enne, muore sul colpo. Giacomo Calò, questo è il nome della vittima, stava percorrendo viale Trieste per rientrare a casa in via Fiume, quando all'altezza della tabaccheria Beller, all'altezza dell'incrocio con via Turra, in prossimità delle strisce pedonali, ha deciso di attraversare la strada, quando è stato letteralmente travolto da un Fiat 500 che proveniva da Anconetta e si dirigeva verso il centro. L'auto l'ha centrato in pieno, scaraventandola una decina di metri più in là. Per l'uomo non c'è stato nulla da fare, da capire esattamente se l'uomo stesse o meno attraversando sulle strisce. Tra l'altro il passaggio pedonale è stato rifatto da poco. La polizia sta ricostruendo il tragico incidente ed ha informato la procura che aprirà un fascicolo per omicidio stradale. Ed ha provocato sconcerto e dolore la morte del 18enne Leonardo Faggion, lo studente di Megliadino San Vitale, in provincia di Padova, che si è tolto la vita dopo essere stato bocciato a scuola. Senza lasciare biglietti, Leonardo si è ucciso gettandosi sotto un treno a Borgo Veneto sabato mattina. Solo il ritrovamento del cellulare ha permesso di identificare il corpo straziato. Il ragazzo era uscito di casa per recarsi alla farmacia in cui faceva uno stage. Non vedendolo rientrare, i familiari hanno dato l'allarme. Sabato stesso aveva saputo di essere stato bocciato all'Istituto Tecnico Einaudi di Rovigo che frequentava. Sbandieratore, come vediamo nelle immagini, del gruppo di Megliadino in sua memoria. Domani si terrà nella piazza del piccolo centro una fiaccolata. Lasciamo per un attimo la cronaca adesso e parliamo della festa, della grande festa di una giornata indimenticabile, quella di ieri a Vittorio Veneto, la giornata clou, la giornata della sfilata per il raduno Triveneto degli Alpini che Antena 3 ha seguito, come sapete, in diretta tantissimi. Ieri avete visto la nostra emittente, ascolti record per la lunga diretta, una giornata come sempre emozionante e indimenticabile.
In 30.000 lo sfilamento, in almeno 40.000 lungo le strade, in centinaia di migliaia davanti agli schermi della nostra emittente. Ascolti record per la lunga diretta del raduno triveneto degli Alpini a Vittorio Veneto nel centenario della fine della Grande Guerra. Una nottata di festosa attesa, sabato in piazza e per le vie della città, poi ieri, grazie anche al sole, l'entusiasmo per gli alpini è esploso in tutta la sua forza. E Vittorio Veneto questa mattina si è alzata incredula, non pensava di assistere a una 3 giorni alpina di questa portata. L'omaggio del governatore Luca Zaia ai Vessilli, Zaia che in tribuna d'onore ha ritrovato il ministro per gli affari regionali Erika Stefani, con cui sta trattando l'autonomia del Veneto. Sfilano le sezioni, Friuli Venezia Giulia, Trentino Alto Adige, Veneto, gli alpini che hanno fatto la storia, gli alpini che hanno combattuto la guerra di 100 anni fa in casa propria, sulle proprie montagne. Sfilano i neosindaci di Vicenza, Francesco Rucco e Treviso, Mario Conte, sfilano i labari delle comunità del Piave, sfila la sezione di Treviso. Vogliamo dire che la terra del Piave, del Grappa e del Montello, la terra del centenario, la terra delle medaglie d'oro al valor civile concesse alle comunità della sinistra e della destra Piave, sfollate dalle proprie case, allontanate dalla propria terra, è qua che sfila orgogliosamente nell'anno del centenario. Palloncini dai ragazzi per chiedere che dalla guerra nasca un mondo di pace, poi l'epilogo con il passaggio della stecca tra Vittorio Veneto e il suo presidente di sezione Francesco Introvigne e gli amici di Tolmezzo, sede della Dunata Triveneta del 2019, con la città della vittoria che a novembre attende il presidente della Repubblica Sergio Mattarella e che per il prossimo futuro spera in un'investitura ancora più prestigiosa da parte dell'ANA, come ha annunciato il sindaco Roberto Tonon. La gioia che abbiamo provato adesso si trasforma in desiderio, il desiderio di fare la stessa azione che stiamo facendo noi passando la stecca agli amici della sezione carnica. Ci aspettiamo che fra 2, 3, 4 anni Vittorio Veneto riceverà la stecca per una adunata nazionale. Per il bosco delle penne mozze, per i luoghi dell'anima e del cuore non solo dei trevigiani ma dell'intero mondo alpino nazionale. Davvero suggestive le immagini della sfilata degli alpini. Torniamo alla cronaca adesso con un altro incidente sul lavoro che purtroppo si deve registrare in Veneto, è accaduto alle fonderie Anselmi di Padova. Ancora un grave incidente sul posto di lavoro in provincia di Padova, è avvenuto nelle prime ore di questa mattina alle fonderie Anselmi di Campo San Piero. Un operaio è stato caricato sull'elisoccorso e trasportato d'urgenza all'ospedale di Padova dopo essere rimasto schiacciato da un cassone. Dell'incidente avrebbe riportato alcuni traumi. Oltre ai sanitari sul posto sono intervenuti anche i carabinieri e lo Spisal. Allora una notizia che è destinata certamente a creare polemica e dibattito. Test del DNA ordinato dalla Procura di Treviso su alcuni carabinieri presenti la sera della sparatoria che, ricorderete, portò alla morte di un giostraio in fuga dopo l'assalto a un bancomat a Vedelago. Hanno dovuto fornire il loro DNA su richiesta del pubblico ministero. Non banditi, ma carabinieri, alcuni militari della compagnia di Castelfranco, perché la Procura di Treviso vuole accertare con la massima esattezza di chi siano le tracce biologiche trovate sulla pistola giocattolo rinvenuta in un campo a Barconna, a poca distanza dalla scena dello scontro a fuoco in cui venne ferito il giostraio 36enne Manuel Maior, in fuga dopo l'assalto al bancomat nella notte del 22 aprile 2017. Colpito a morte, spirò 4 giorni dopo, dalla guardia giurata Massimo Zen. Una vicenda sulla quale si scatenò un forte dibattito sul tema della legittima difesa. Secondo le prime ipotesi investigative, quella pistola era stata abbandonata lì dai complici di Maior, ma dagli ambienti dei giostrai si è sempre sostenuto che non fosse così. Il dubbio, evidentemente, è che l'arma sia stata messa ad arte sul posto, forse un depistaggio per avvalorare la reazione della guardia. E anche per eliminare questo terribile tarlo che il PM ha ordinato il test del DNA sui militari presenti in quel momento sul posto, per capire se lo stesso DNA appartiene a uno di loro o a uno dei complici di Maior, oppure se resterà sconosciuto. In ogni caso, dalle perizie del RIS di Parma sull'auto dei banditi è emersa la presenza di polvere da sparo nell'abitacolo, un elemento compatibile con la presenza di una vera arma, quella che avrebbe scatenato la reazione della guardia giurata. Resta invece il giallo su quell'arma giocattolo e inevitabilmente la decisione della procura, con l'accertamento ai carabinieri, ha acceso in queste ore più di qualche malumore e polemica. Ancora il fronte sicurezza con una notizia, anche questa, che sta creando discussione sui social. Hanno sfondato il finestrino dell'auto parcheggiata fuori dal ristorante
rubando all'interno, oltre a soldi, anche il corredino per la nascitura. La figlioletta, che è una coppia di Nervesa della Battaglia, attende. E proprio per essere pronti a tutto, anche una nascita improvvisa, i due futuri genitori tenevano in macchina tutto l'occorrente da portare in ospedale, compresi bodi e tutine per la piccola. Il furto è avvenuto l'altra sera fuori da un ristorante di Volpago del Montello, con la futura mamma che si è poi sfogata appunto su Facebook definendo i ladri vili e meschini e chiedendo a chiunque avesse informazioni di farsi vivo, ovviamente con la famiglia o con i carabinieri. Adesso ci spostiamo a Venezia con il giallo per la scomparsa di un sub nella zona di Pellestrina. Ci racconta questa vicenda proprio da Venezia il nostro Tommaso Stoppa in diretta telefonica. Tommaso. Sì, buongiorno a tutti da Venezia. È giallo sulla scomparsa di un sub tra Caroman e Pellestrina. L'allarme è scattato sabato sera poco dopo le 20, quando sono stati ritrovati un fucile subacqueo e altro materiale per immersione sui murazzi che collegano l'isola del Lido con quella di Pellestrina. Del proprietario non si è trovata traccia e, nonostante anche una boa di segnalazione che era posizionata a circa 10 metri dalla riva, aveva i cavi attorcigliati, che sono un chiaro indizio di qualcuno che si era immerso e probabilmente si era poi attaccato a questa boa perché aveva avuto qualche difficoltà. Febbrili dunque le ricerche di questo sub, che non hanno dato alcun esito, nonostante un impiego di mezzi e di uomini piuttosto importante da parte sia della Capitaneria di Porto sia dei vigili del fuoco. Dopodiché si è deciso nella giornata di domenica di sospendere le ricerche, attendendo una denuncia di scomparsa che potesse dare un'idea di cos'era successo, ma nessuna denuncia di scomparsa è arrivata, per cui a questo punto davvero non si capisce cosa sia accaduto. Una delle ipotesi è quella che si tratti di attrezzatura abbandonata da un pescatore di frodo. In attesa della soluzione di questo giallo, da Venezia vi restituiamo la linea. Grazie a Tommaso Stoppa. Da un giallo a un dramma ancora nel veneziano, ma stavolta ci spostiamo sul litorale. La nostra Ilaria Marchioni in diretta telefonica ci racconta purtroppo di un nuovo caso di un giovane che si tuffa da un pontile a Jesolo con gravi conseguenze. Ilaria. Buongiorno da Jesolo. Con l'inizio della stagione estiva purtroppo ci sono anche i primi tuffi dai pontili. Proprio ieri pomeriggio, intorno alle 17, un 21enne straniero ha subito un grave trauma cervicale e ora rischia la paralisi. Si è tuffato in prossimità di Piazza Mazzini e le sue condizioni sono apparse subito molto gravi. È stato immediatamente soccorso dai bagnanti che hanno assistito alla scena e che hanno immediatamente lanciato l'allarme al 118, giunto sul posto in breve tempo. I sanitari l'hanno quindi trasportato d'urgenza al pronto soccorso di Jesolo per poi trasferirlo all'ospedale di San Donà di Piave, dove al momento è ricoverato in prognosi riservata in attesa di capire quali saranno le conseguenze fisiche a cui andrà incontro. Si tratta del primo caso dell'anno e naturalmente a Jesolo, come ormai succede negli ultimi anni, si è riaperta la polemica per la pericolosità dei pontili. Consapevole dell'impossibilità di chiuderli, Daniele Bisonder della Civica Jesolo aveva esortato ad una campagna di sensibilizzazione dai toni molto forti, cartelli molto duri nei quali siano messe in mostra le possibili conseguenze di certi gesti, e c'è invece chi ha posizionato una statua raffigurante Padre Pio sulla spiaggia e su un pontile, un gesto provocatorio di un artista in prima linea per denunciare i rischi che si corrono tuffandosi dai pontili. In attesa di sapere quali saranno le condizioni di questo ragazzo, da Jesolo è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie anche a Ilaria Marchiori. Adesso con la cronaca, piove di Sacco, con le fiamme che hanno devastato un'azienda agricola. Incendio in un'azienda agricola di Piove di Sacco. I vigili del fuoco sono intervenuti in via Beverare quando sono andati a fuoco i cavi elettrici che collegano l'impianto fotovoltaico
presente sul tetto del capannone all'inverter. L'allarme è stato dato dal custode, che dopo aver sentito puzza di bruciato ha dato l'allarme alla sala operativa dei vigili del fuoco. I pompieri, arrivati dal distaccamento di Piove di Sacco, hanno spento con gli estintori il principio di incendio, che fortunatamente ha interessato soltanto la matassa di cavi. I fili elettrici sono stati isolati, mettendo così in sicurezza l'impianto. Le operazioni di soccorso sono terminate dopo circa un'ora e mezza. E oltre 2000 polli sono morti per il rovesciamento di un autoarticolato che li trasportava a Colzè di Montegalda, siamo in provincia di Vicenza. Il rimorchio del camion, dove erano sistemati i polli destinati alla macellazione, nell'affrontare una curva si è capovolta finendo in un fossato. I vigili del fuoco, arrivati da Vicenza e Padova, anche con l'autogru, hanno tagliato la barra di traino, dando modo alla motrice rimasta sulla sede stradale di riprendere il viaggio dopo il nulla osta del veterinario per portare gli altri 2000 polli al macello. I vigili del fuoco hanno scaricato le ceste con gli animali morti, che sono stati raccolti per essere portati all'inceneritore per poi recuperare il rimorchio del camion e rimetterlo in strada. E adesso una brevissima pausa pubblicitaria. Rieccoci in studio in diretta, parliamo di ambiente a Venezia, mai più reti abbandonate in mare al largo dell'isola di Pellestrina, questo dopo l'accordo raggiunto tra Comune, pescatori e Veritas. Il 10% dei rifiuti in mare, circa 640.000 tonnellate, è costituito da reti da pesca dismesse, cui si aggiungono trappole e gabbie, lenze, calze per mitili, cordame, esche artificiali e plastiche varie. Per ridurre l'impatto ambientale delle attività di pesca e coltivazione di molluschi, il Comune di Venezia ha approvato nei giorni scorsi una delibera che assimila questi rifiuti a quelli urbani, al termine di un lungo dialogo avviato su iniziativa degli stessi pescatori dell'isola di Pellestrina. I pescatori ci hanno chiamato, un settore economico sicuramente che va supportato, un settore economico che deve essere anche propositivo come occasione di lavoro per il futuro. Quindi siamo stati felicissimi dopo un lungo percorso anche amministrativo per aver dato lo strumento adatto per recuperare il materiale da pesca che loro abbandonano. E questo devo dire è anche un'azione ambientale dove va a favorire e migliorare la tutela della nostra laguna. Veritas metterà quindi a disposizione di ciascun pescatore un cassonetto nominativo e contrassegnato da un numero identificativo in cui depositare le reti e gli altri materiali da dismettere. Ci mettiamo in riga, ci mettiamo con i parametri sinceramente europei, perché i parametri europei da oggi in poi, a quanto si sa, sono molto più restrittivi, diciamo guerra, lotta sferrata alla plastica e finalmente. Adesso torniamo a parlare di memoria della grande guerra che vive in questi giorni il ricordo della battaglia del Solstizio. Ebbene, proprio in questi giorni più che mai continua la nostra rubrica dedicata al nostro viaggio, dedicato agli oggetti della grande guerra, e allora vi mostriamo come siamo saliti sul Grappa, dove l'ex preside di Crespano del Grappa ci ha mostrato cosa ha trovato nel suo terreno verso la cima del Monte Sacro alla Patria. Signor Giuseppe, questi due oggetti dove li ha trovati, che cosa sono? Ecco, siamo proprio a 100 anni dalla fine della Prima Guerra Mondiale, li ho trovati qua a 5-6 metri qua sotto, dove c'era una trincea, in particolare li ho trovato mio figlio, ecco. Sono affezionato a questi oggetti, la gavetta, cioè dove i soldati italiani mangiavano quel poco che mangiavano, e la borraccia per bere acqua, eccetera, così via. Due oggetti simbolici della dura vita che c'era in trincea qui 100 anni fa. Sono riaffiorati da una ferita nel terreno che il tempo e la natura avevano cercato di cancellare. Ma la memoria non si cancella, soprattutto in quelle zone letteralmente devastate dalla guerra. Qui, dove oggi c'è una casa e delle arnie, giusto un secolo fa c'era solo devastazione. Terra brulla sollevata dalle migliaia di colpi sparati dall'artiglieria, solchi profondi dove i soldati italiani vivevano in condizioni estreme la loro quotidianità, fatta del rancio in gavetta e dell'acqua sporcata di vino e di fango nella borraccia. Vicende che sembrano lontane anni luce, ma che questi oggetti ritrovati, spostando appena qualche pietra, riportano vicino a noi e che per un preside, seppur in pensione, sono diventati subito strumento didattico per le classi che vengono ancora quassù a trovarlo. Occhi giovani che fanno fatica a capire cosa sia la guerra. Mi guardavano con curiosità, però non so se si rendono conto veramente che servivano a qualcosa, servivano per mangiare, o la palottola che trovo serviva per uccidere qualcuno. Li guardo in modo un po' distaccato, forse loro,
come noi per esempio abbiamo studiato le guerre puniche eccetera in modo distaccato, perché forse 100 anni per loro sono troppo lontani. Ecco perché secondo il preside Giuseppe questi oggetti hanno un valore inestimabile e non solo per le nuove generazioni. Che emozione prova quando li tiene in mano? È un'emozione forte, nel senso a me sembra quasi impossibile che 100 anni fa qui si morisse, si combattesse. E a proposito di memoria della Grande Guerra, nella notte tra venerdì e sabato a Nervesa tra la battaglia, una cerimonia davvero suggestiva. De Conti Mario, De Falco Raffaele, De Feo Luigi, De Pietro Pietro. Quest'anno celebriamo il centenario della battaglia del Solstizio e siccome la battaglia del Solstizio è iniziata alle 3 di notte, nella notte tra il 15 e il 16 giugno del 1918, e che abbiamo il sacrario che raccoglie tutti i morti del Medio Piave, l'idea era quella di declamare i nomi di tutti questi morti, di fare l'appello dei caduti. L'appello degli eroi del Piave. Nella notte del Montello, e precisamente a 100 anni dal loro sacrificio, una staffetta di voci li hanno voluti ricordare tra queste doline bagnate del loro sangue. E l'emblema della loro ultima battaglia è l'abbazia di Sant'Eustachio, muta testimone della devastazione di quell'anno, tra disfatta e vittoria, dove i volti di questi nomi hanno abbracciato la morte nella speranza di una vita migliore per tutti noi. I nomi che verranno declamati questa notte sono circa 6.100, 6.099 per la precisione. I caduti presenti al sacrario sono circa 9.300, però di questi appunto circa 3.000 sono ignoti. E ad un certo punto la notte ha voluto il buio tutto per sé, trasformando i lampi delle luci che tentavano di riaccendersi nei bagliori dei primi colpi di artiglieria di quel 16 giugno 1918. Una celebrazione, perché la notte del solstizio non è stata una rievocazione, ma un vero e proprio rito laico, per far rivivere almeno per un momento queste anime. Lo scopo di questa idea è quello di tramandare ai nostri ragazzi, ai nostri giovani, il ricordo di un evento così tragico che è stato per la nostra comunità, in modo che non si possa più commettere quegli errori. Siamo in chiusura, vi ricordo appuntamenti con la programmazione a partire da ore 13, fra pochissimo, subito dopo di noi, poi 20:10 questa sera torneremo a parlare del raduno Triveneto di Vittorio Veneto, perché avremo con noi ospite Francesco Introvigna, che è il presidente della sezione ANA di Vittorio Veneto, quindi per ricordare i 3 giorni e la giornata di ieri. E poi alle 21:15 come sempre torna Ring, la politica alle corde, ospiti questa sera per parlare di tanti temi dell'attualità politica di oggi, l'onorevole Sara Moretto del Partito Democratico, Luigi Sabatino di Forza Italia, Simone Scarabella del Movimento 5 Stelle e l'onorevole Alex Bazzaro della Lega. È davvero tutto, vi lascio allora alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito e arrivederci. Ben ritrovati al meteo. Inizio di settimana con il bel tempo sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio di lunedì 18 giugno. Sul Veneto sarà una splendida giornata all'insegna del sole. Sulla nostra regione, infatti, il cielo si presenterà sereno o al massimo velato ovunque. Possibili soltanto addensamenti pomeridiani sui rilievi del Bellunese e del Vicentino, anche con qualche temporale associato. Temperature minime tra 18 e 22 gradi. Massime comprese invece tra 26 e 31 gradi circa. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche qui sarà bel tempo con ampio soleggiamento ovunque. Il cielo si presenterà sereno o al massimo poco nuvoloso su tutti i settori, salvo per qualche addensamento sui monti, ma del tutto innocuo. Non sono infatti previste precipitazioni. Temperature minime tra 17 e 19 gradi, valori massimi compresi invece tra 29 e 31 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. Condizioni di tempo stabile e soleggiato ovunque. Il cielo sarà sereno praticamente su tutti i settori, salvo per addensamenti e piovaschi pomeridiani possibili soprattutto sui settori meridionali. Temperature minime tra 17 e 21 gradi, valori massimi compresi invece tra 27 e 30 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento.